La preghiera poesia di una madre che rivolgendosi alla sua bambina le chiede di non avere paura. Bambina mia, per te avrei dato tutti i giardini del mio regno se fossi stata regina, fino all'ultima rosa, fino all'ultima piuma, tutto il regno per te. Ti lascio invece baracche e spine, polveri pesanti su tutto lo scenario, battiti molto forti, palpebre cucite tutto intorno. Ira, nelle periferie della specie e al centro, Ira. Ma tu non credere a chi dipinge l'umano come una bestia a zoppa e questo mondo come una palla alla fine. Non credere a chi tinge tutto di buio pesto e di sangue. Lo fa perché è facile farlo. Noi siamo solo confusi, credi, ma sentiamo, sentiamo ancora, siamo ancora capaci di amare qualcosa, ancora proviamo pietà. C'è splendore in ogni cosa, io l'ho visto, io ora lo vedo di più, c'è splendore, non avere paura, ciao faccia bella, gioia più grande, il tuo destino è l'amore, sempre, nient'altro, nient'altro, nient'altro. Maria Angela Gualtieri Grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori.